mondo fa un caldo afoso. Dal letto mi sposto, è bastato un abbiamo chiuso che il mio cuore si è fuso. Sono passati 5 giorni e tu speri ancora che io ritorni. Nel frattempo salgo sul bus, 25 max, scrocco un sorso di tè fuso. Arriviamo a Re Bibbia, due in ritardo, maledico tutta la Bibbia. Poi si presentano due pischelli, chiare tete, oddio che belli. Ripartiamo, direzione Rimini, mancano 4 ore, lucidità e livelli minimi. E parlando mi spieghi che significa fette, mi soffermo sulle tue mani, che sono perfette. Carcola frate, dimmi tutto, andiamo a dormire, dai, sono distrutto. Tornati dall'after alle 5 del mattino, ti accorci sul fianco sinistro a cucchiaino. Aspettare un abbraccio, la mia mano, ed io sto attento e respiro piano piano. Per non disturbarti, angioletto mio, sperando che possa sempre svegliarti io. Ah, oh, Davidite, posso fa' a barba, ma dai, che è sta roba? Ma alla fine ti guardo e capisco che a quegli occhi io non ci resisto. E allora il tempo si ferma, sei in bagno, tu stai allerta. Ogni 3x2 mi chiedi se mi fai male, io ti guardo e ti rasserena, non ti preoccupare. È Ferragosto e fa un freddo cane, rabbrividisco al vederti tremare. Al village di fronte al mare non angolino di a chiacchierare. Allora ti chiamo in disparte, giuro, non per fare la parte. Ti porgo la felpa e scappo, mi dici, ma che sei matto? Carcola frate, a dirla tutta, sei proprio scema se dici che sei brutta. Anche se non sei proprio il mio prototipo, come fai a piacermi ti chiedi, dai, te lo dico dopo. E mi dai un bacio sul lato della bocca ed ecco la scintilla che scocca. Ecco, ora non mi esci più dalla capoccia, mi ubriachi come il vino bevuto a goccia. Ultima notte insieme, ancora non ci si crede. E mo che si fa il buongiorno, ma dai, dormiamo insieme pure al ritorno. E non ti abbattere, mi dici, mentre la guancia mi riempi di baci. Ultima fermata a 2 ore ci separeremo, ma poi ci penso, non sarà la distanza a tenermi fermo. Pranzo triste e sciavo, ma sempre mano nella mano. Discretamente però non possiamo farci vedere, anche se alla fine saremo entrambi a cedere. E dunque arriviamo, ultimo saluto, non ci speravo. Abbraccio disperato, dai, tanto ci rivediamo. Ah, l'ultima cosa, guarda che ti ha... d'oro. Carcola frate, ti dico tutto. Guardo il letto vuoto e tristemente mi ci butto. Perché non ci siete tu ed Edo, ed il mio respiro nella stanza fa eco. Ma poi mi fermo e ricordo che prima o poi arriverà quel giorno. Che sia il 7 o no, tanto ci rivedremo. E state pur certi che non ci dividiremo mai.